Come facciamo a pulire i pennelli dopo aver dipinto con i colori a olio? Naturalmente il modo migliore e più efficace è quello di pulirli con il sapone da bucato, il sapone di Marsiglia. Come farlo? È semplicissimo, però vorrei mostrarvelo andando a farvi vedere una situazione veramente estrema. Io ho lasciato negligentemente in mezzo ai miei dipinti un pennello da molto tempo e quindi incrostatissimo di colore, molto secco. Quindi vado a farvi vedere come poter pulire e come poter rinvigorire e praticamente far ritornare come nuovo un pennello anche in condizioni estreme. Il pennello che abbiamo fatto rinascere è questo, è un pennello in pelo di bue e vedremo insieme come ci siamo riusciti. Spero che il video sia formativo e sia utile per voi. È un video semplice, agile, che però mette a fuoco proprio una determinata proprietà che ha proprio il sapone da bucato, il sapone di Marsiglia, per pulire i pennelli e soprattutto i pennelli quando sono sporchi, quando sono intrisi di colore a olio anche secco. Quindi vediamo insieme questo video e poi ci vediamo per i saluti finali. Non dimenticatevi di iscrivervi al canale, di mettere un mi piace, di condividere il video se lo trovate interessante e di commentare sotto la descrizione. Buona visione! È stata proprio l'occasione di aver trovato questo pennello dietro a dei dipinti che avevo fatto molto tempo fa e sicuramente per negligenza mi era caduto e mi era caduto completamente intriso di olio che si è seccato. Come vedete il pennello è veramente duro ed indurito, per cui mi sono detto puliamolo ed è un'occasione per far vedere come io pulisco i pennelli e quali sono le semplici cose che si devono fare per farlo ritornare esattamente come prima. Un taglierino e tagliare 2 cucchiaini rasi praticamente di scaglie di sapone di Marsiglia in modo tale che l'acqua li possa sciogliere tranquillamente nel tempo che ci è necessario. Quindi li tagliate con un taglierino come sto facendo io, li mettete dentro un barattolo di vetro. Lo riempite d'acqua ad una altezza tale che ovviamente non possa andare a venire in contatto con il legno del pennello, ma soltanto con la ghiera in metallo. Dopodiché con il pennello andate un poco a sciogliere il sapone di Marsiglia delicatamente senza insistere più di tanto e lo lasciamo in questa posizione per almeno 6-7 ore. Mi raccomando che è necessario che il sapone agisca. Quindi ricapitolando, taglierino, barattolo di vetro e sapone di Marsiglia o sapone da bucato naturalmente. Guardiamo dopo 3 ore, vedete dopo 3 ore di immersione, vedete come il pennello si è già molto ammorbidito, il colore sta rilasciando. Ed ecco dopo 6 ore invece come il colore sia veramente stato rilasciato molto dentro la soluzione di acqua e sapone di Marsiglia. Adesso vedete, noi dobbiamo fare in modo di separare tutte le setole una dall'altra e sarà molto facile farlo con l'aiuto ancora una volta del sapone di Marsiglia e del lavoro della nostra mano e delle nostre unghie. Quindi procediamo in questo modo. Prima lo risciacquiamo e possiamo vedere come in mezzo il colore proprio persista ancora, quindi deve proprio essere pulito con questo tipo di movimento. Ponete il pennello in questo modo sul sapone di Marsiglia, naturalmente più è delicato il pennello più dovete fare delicatamente e vedete come il colore passi proprio dal pennello al sapone.
come il pennello rilasci colore proprio a contatto di esso. Poi con le unghie sfregate e fate in modo di togliere e di dividere le setole una dall'altra. E così ripetete i passaggi più volte. Sapone di Marsiglia, e poi con le unghie separate le setole. Vedrete che è molto molto semplice e le setole si lasciano proprio pulire in maniera ottimale in questo modo. Naturalmente ci vuole un po' di pazienza, non è che potete farlo in 4-4-8, però è un lavoro che poi vi farà tornare il pennello come nuovo. Vedete come rilascia sempre colore. Ecco, dovete continuare finché la schiuma del sapone non ritorni ad essere bianca. Lavorate sempre agendo in questo modo delicatamente, ma con abbastanza vigore. E adesso vedete che la schiuma è diventata completamente bianca. Ci possono essere residui di colore che sono secchi ed attaccati ancora alle setole. Voi non fate altro che insistere e questi verranno via comodamente. Poi non fate altro che risciacquare il pennello. Lo risciacquate molto bene, anche con acqua tiepida, anche se acqua calda non ha nessuna importanza, basta che non sia acqua gelata. Vedete come il pennello ha ripreso tutto il suo vigore. È un bel pennello di bue che non poteva assolutamente essere sprecato. E vedete che anche la ghiera ha tratto beneficio dalla pulizia, per cui noi possiamo con le dita andare a togliere anche queste incrostazioni e pulire anche la ghiera del pennello. Vedete com'è veramente veramente morbido. Ve lo faccio vedere così da vicino, così vi rendete conto di come la pulizia possa essere profonda. E adesso io ho pulito ovviamente anche la ghiera del pennello. Ecco, qui rimane una piccola incrostazione, ma che facilmente viene via, si toglie con le dita. Ed ecco fatto. Il pennello è pronto. Come avete visto, ci vuole pazienza. Ci vuole pazienza per poter affrontare qualsiasi tipo di pulizia. E ovviamente la pulizia di un pennello come questo, di un pennello di bue, non è diversa da quella di un pennello sintetico o di altre setole. L'importante è fare delicatamente. Più le setole sono delicate e più noi dovremo agire delicatamente. Quindi ricordatevi solo quei passaggi che vi ho mostrato e vedrete che i vostri pennelli ritorneranno come nuovi. Un saluto di nuovo per una buona giornata e mi raccomando, iscrivetevi al canale.